Tutto è pronto a Verona per l'arrivo sabato di Papa Francesco. Monsignor Domenico Pompili, vescovo di Verona, racconta questi giorni di attesa e di intenso lavoro. Cosa si aspetta la diocesi e la città di Verona da questa visita? Ma fondamentalmente due frutti: da un lato la gioia del Vangelo, di cui il Papa è un interprete affidabile, come recita il titolo della sua enciclica Evangelii Gaudium, e dunque una rinnovata scioltezza e vivacità nell'annuncio del Vangelo, che rappresenta anche oggi una straordinaria maniera di guardare all'esistenza, appunto segnata dalla gioia più che dalla depressione, o peggio dalla tristezza. E dall'altra il dono della pace, da invocare per le tante situazioni lacerate che contraddistinguono il tempo che stiamo vivendo. Un incontro, quello con il Santo Padre, che arriva al termine di un percorso comune di tutta la diocesi scaligera. Volevamo evitare che la visita fosse un Masserrati, un giorno così fuori dal contesto, mentre invece è stata lungamente attesa dal 24 novembre dello scorso anno, quando abbiamo dato l'annuncio, e direi che avrà proprio per questo essere stato lungamente attesa anche una sua continuazione, sia sulle grandi questioni della pace, sia per quel che riguarda le grandi questioni dell'evangelizzazione di oggi. Giornata di festa, ma nel senso più autentico del termine, cioè di una ragione che metta insieme le persone e che possa farle entrare dentro un contesto di amicizia e, per quel che riguarda la Chiesa, dentro una relazione ancora più profonda con Dio. Del resto la Chiesa questo è: per un verso segno dell'intima unione con Dio e per un altro verso strumento dell'unità di tutti.